Rinaldo Pellizzari, presidente nazionale della categoria comunicazione e presidente regionale del Veneto, ovviamente. Una grande soddisfazione, presidente. Lei ha portato una giornata nazionale di informazione e di conoscenza tra voi artigiani qui nel Trevisano, in Veneto, perché poi andrete anche a Bassano, circa 150-160 persone in sala, su un tema straordinario, il passato, il presente e il futuro della vostra categoria. Certo, guardi, anche se stamattina magari qualche perplessità c'era sulle presenze, sono state veramente, direi quasi di più di quelle che prevedevamo, quindi vuol dire che anche gli artigiani hanno interesse, hanno una grande voglia di formazione, una grande voglia di capire come sta andando il mercato e soprattutto anche una grande voglia di crescere le loro conoscenze, quindi la storia del lavoro che fanno, le tecniche che erano nel passato. Difatti questa mattina, quello che stiamo facendo stamattina è proprio una rivisitazione di quello che è stata la storia della tipografia attraverso tre personaggi straordinari da Parma, da Bassano e da Milano che ci hanno parlato della storia della tipografia. Ascolti, il passato, siamo qui nella tipoteca europea, direi, che racconta che cos'era il vostro mestiere. Come lo vede il futuro per la grafica, la comunicazione con le nuove tecnologie? Guardi, io, e si diceva anche prima, l'ho detto anch'io all'inizio, io credo che c'è stata un'evoluzione, c'è una grossa evoluzione, una grossa accelerazione, ma quando ci fu l'invenzione della stampa, ci fu la rivolta degli amanuensi che dissero che la stampa era del demonio, che fecero la guerra alla stampa. Adesso è un po', anche adesso è un po' così, stanno mutando le cose, l'importante è mantenersi costantemente attenti a quello che il mercato chiede e adeguarsi sia da un punto di vista tecnico ma anche da un punto di vista culturale. Ecco, credo che sia questo il futuro che possa avere qualsiasi fotografo, qualsiasi tipografo, qualsiasi fotografo e qualsiasi uomo che fa comunicazione, come del resto lo sono stati i tipografi per primi. E quanto valenza ha per il vostro mestiere avere qualcuno che ha pensato di fare questa raccolta della tipoteca? Beh, certamente è fondamentale. Guardi, leggevo ieri che c'è qualcuno che ha pubblicato un libro che si chiama Tipografia Web, che potrebbe essere una contraddizione. In realtà anche il web, anche la rete, ha bisogno che ci sia una certa armonia nel modo di scrivere, di mettere giù i caratteri, di preparare una pagina pubblicitaria e un libro. Prima facevo questa citazione che secondo me riassume un po' il lavoro del tipografo, cioè la tipografia deve essere invisibile, cioè non deve assolutamente disturbare la lettura e disturbare soprattutto l'attenzione e la voglia che uno deve avere quando vede un libro di leggerlo.